in occasione della giornata della mondiale della poesia leggo il canto delle tue dita di antonella sbuelz dedicata a mascia amini e a tutte le donne che si battono per la libertà e la vita a teheran mascia mini è morta a 22 anni in ospedale in seguito all'arresto della polizia religiosa per avere indossato il velo in modo improprio la sua morte ha messo in moto le ribellioni di massa che osserviamo ogni giorno il canto delle tue dita che cosa amavi dimmi cosa amavi forse amavi le parole strane e rare non ancora usurate dal dire forse amavi l'inverno o l'estate la seta o le felpe di cotone la morbidezza dolce della pesca l'aggressione del pepe al palato i versi di rumi il pallone i tramonti gli aquiloni il cioccolato strane domande non lo saprò mai lascia allora che pensi alle tue dita e quanto a quanto pesa un velo fra le dita se le dita rifiutano il velo se rifiutano il buio che infuria sullo scandalo della tua luce tutto il tuo corpo parla e parla ancora parla forte la tua bocca rossa la fierezza del tuo sguardo che non cede la mossa del tuo fianco accesa al vento il seno ribellato allo spavento parla il tuo polso cantano le dita che fanno vibrare in note libere i lembi dello giab ma è colpa grave mascia non lo sai è colpa il tuo essere donna e non volerlo tacere ascolta la stanotte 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 ascolta la sua voce umana la sua forza divina elementare contiene ogni silenzio ogni rumore di uccelli di passi di stelle di terra e di cielo di mare contiene ogni rivolta ogni ferita e al limite estremo del suono anche il pianto di chi non ha più pianto anche il canto delle tue dita concludo con una riflessione della poetessa iraniana farug faruad la poesia nasce dalla vita ogni cosa bella in grado di crescere nasce dalla vita non bisogna sfuggirla evitarla bisogna andare sperimentare fino agli istinti più dolorosi e atroci non come un bambino disorientato ma consapevoli delle spiacevoli esperienze pronti alle dure reazioni sono immagini che vivono in un sogno tutto ciò è dedicato alle donne iraniane